Ciao a tutti, bentornati sul canale Hard Reset. Nel video mostrerò come aggiungere una foto a un contatto sul Oppo Find X6. Quindi, prima di tutto, apri l'app del telefono e ora vai su Contatti. Ora, clicca sul contatto a cui vuoi aggiungere una foto e poi clicca sulla lettera qui. Ora puoi scegliere di usare la fotocamera, oppure puoi semplicemente selezionare la tua foto o usare delle emoji. Adesso selezionerò le foto, cliccherò su una, poi sul segno di spunta. Come puoi vedere possiamo ritagliarla e abbiamo finito, verrà cliccato. Puoi vedere il nostro contatto a foto. Metti mi piace, iscriviti. Ci vediamo nel prossimo video. Ciao!